Michele, Michele voglio mettere alla prova la tua fama di intenditore di whisky, vediamo se lo riconosci colore chiaro, è il whisky di malto, con un gusto così pulito non può essere che Glenn Grant bravo, beh Glenn Grant ha un gusto inconfondibile e poi è il mio whisky preferito non sarà un intenditore come Michele ma il gusto pulito di Glenn Grant piace molto anche a me Glenn Grant il gusto pulito del whisky di puro malto